Martedì 31 luglio e mercoledì 1 agosto, nel cortile del Maschio Angioino, in scena la commedia musicale di Paolo Coletta, Toledo Strasse, con Gea Martire, Monica Assante e Roberto Azzurro. Nel parco archeologico di Pausilipon, mercoledì 1 agosto, concerto per violino e violoncello di Anna Gökel e Louis Rode, con musiche di Bach, Endel, Isai, Ravel. Dal 31 luglio al 5 agosto, sul lungomare Caracciolo, arriva la banda, samba e capoeira, funky e reggae, acrobazie e sbandieratori. Apertura martedì 31 con la banda Osiris. All'orto botanico, nella rassegna Brividi d'estate, martedì 31 luglio, lo spettacolo Solo andata, di Henry De Luca, con Antonello Cossia. All'orto botanico, nella rassegna